Caro Gesù, ti scrivo. Anzi, caro Gesù bambino, ti scrivo. Come quando ero bambino io e ti scrivevo per chiederti qualche piccolo regalo. Non c'era ancora Babbo Natale, grasso, vestito di rosso e ricco. Il Natale quest'anno arriva in una situazione di grave difficoltà. Questo però dovrebbe aiutarci a vivere un Natale meno coreografico e consumistico, ricordandoci che il Natale è la festa della tua nascita. Ti dico prima di tutto grazie, perché anche quest'anno tu vieni in mezzo a noi per portarci il tuo messaggio, la buona novella, il Vangelo, il più bel messaggio nella storia dell'umanità. Il tuo messaggio natalizio mi sembra essere soprattutto questo. Ero ricco e mi son fatto povero. Ho accettato di discendere io per far salire voi. Senza cessare di essere Dio, mi sono fatto uomo. Ho voluto essere uno di voi, in mezzo a voi, per mostrare come si vive la vera fratellanza e la vera libertà. Le più belle parole per farci gli auguri mi sembrano quelle degli angeli. Gloria a Dio nell'alto dei cieli e pace in terra agli uomini che Egli ama. Caro Gesù, quando è iniziata questa pandemia, dei coloratissimi arcobaleni spiccavano numerosi dai balconi delle nostre case e manifestavano un desiderio di speranza. Poi si sono via via sbiaditi a causa del protrarsi di questa estenuante situazione che ha provocato e provoca ancora tanto malumore e forse un po' di sfiducia. Caro Gesù, senza la luce non ci sono i colori e i colori rendono testimonianza alla luce. Ti preghiamo affinché tu sia la luce gentile che fa brillare i colori di quell'arcobaleno di volti della nostra parrocchia, dei bambini e dei ragazzi, dei giovani e delle famiglie, dei catechisti, dei piccoli del coro, dei membri dei consigli, del coro anziano, delle suore, del gruppo giovani e famiglie, del gruppo missioni e di quello liturgico, dei chierichetti, degli anziani e anche di chi ora soffre nel corpo e nello spirito. Caro Gesù, fa che la luce del Natale sia accolta nei nostri cuori e possa trasformarsi e irradiarsi sotto forma di 1000 raggi d'amore.
Buon Natale da Don Riccardo e Don Mario. Caro Gesù, ti ringraziamo perché ogni giorno ci sostieni con la tua provvidenziale presenza. Ti preghiamo per questa nostra umanità che sta barcolando nel buio dell'incertezza. Facci scoprire ancora quella stella luminosa affinché orienti i nostri cammini verso quei valori che donano fiducia e speranza. Caro Gesù, vieni, facci sentire ancora quell'eco del dolce annuncio di pace che sussurrarono gli angeli nella santa notte a Betlemme. Risveglia in noi tutti sentimenti di bontà, generosità e amore. Rendici operatori di pace, capaci di incontrare i nostri fratelli con altruismo e comprensione. Questo è l'augurio che vogliamo esprimere a tutte le nostre comunità in questo Santo Natale e Nuovo Anno. Jingle bells, jingle all the way. Bello andare col cavallo sulla neve bianca. Jingle bells, jingle all the way. Bello andare col cavallo nel silenzio andiamo. Nella notte santa suonerà lontano l'eco di campane che blandino canteremo insieme al suono dei campanelli. Augurando a tutti un lieto e buon Natale. Jingle bells, jingle all the way. Scivolando con la slitta fra gli abeti bianchi. Jingle bells, jingle all the way. Scivolando con la slitta lungo il suo sentiero. Nella notte santa suonerà lontano l'eco di campane che bambino canteremo insieme al suono dei campanelli, augurando a tutti un lieto e buon Natale. Jingle bells, jingle all the way. Per andare col cavallo sulla neve bianca. Jingle bells, jingle all the way. Per andare col cavallo nel silenzio andiamo. Jingle bells, jingle all the way. Per andare col cavallo sulla neve bianca. Jingle bells,